Preghiera della Sera Signore Gesù Cristo, Figlio di Dio e Figlio di Maria, Tu ci hai riconciliati con il Padre per mezzo della Tua morte sulla croce. Perdona i nostri peccati e concedici la pace che Tu hai promesso, quella pace che il mondo non può né dare né togliere, affinché possiamo essere testimoni della Tua riconciliazione e riportare i nostri fratelli a Te, perché vivano per sempre con Te. Amen